A poco più di 2 settimane dal voto per il referendum costituzionale sulla riforma della giustizia, continuano gli approfondimenti. Coalizione Civica, insieme al sindacato ADL Cobas, propone 2 incontri per analizzare le ragioni del no. Sono due momenti anche diversi fra loro per dare un contributo a 360 gradi. Il primo, questo venerdì 6, in Sala Paladin, qui in Comune, alle 21, vede la presenza, ne siamo onorati, del giudice Palombarini e del filosofo Curi. E quindi dà la possibilità di confrontarsi e parlare di questa riforma che auspichiamo che non passi a 360 gradi, quindi con la forte esperienza in città del giudice e con uno sguardo ampio sulle conseguenze di un sì e auspichiamo di un no. La seconda, in sede di coalizione Riviera Ponti Romani, alle 19, il venerdì successivo, il 13, ci accompagneranno un'avvocata, Marina Infantolini, e una magistrata di Verona, che quindi anche più tecnicamente potranno confrontarsi, rispondere alle nostre domande e alle domande delle persone che vorranno partecipare. Per ADL Cobas, l'approvazione della riforma renderebbe più difficoltose anche certe trattative sindacali. Riteniamo che questa proposta vada proprio nella direzione di stringere ancora di più i lacci per quanto riguarda, diciamo, quella che è la possibilità di garantire i diritti sindacali, di garantire la possibilità di intervenire e di contestare alcune iniziative, alcune cose che si possono fare nel mondo del lavoro.